questo vino ha il sole dentro lo riflette nel suo colore giallo intenso e negli aromi che profumano di piena estate il moscato giallo trentino d'occa castle firmian è frutto di un'attenta cura in campagna per questo vino selezioniamo solo i migliori grappoli dei nostri vigneti delle zone miti e soleggiate del lago di garda ci ammalia con calde note di frutta matura sono la banana la papaya la pesca e il melone è sua dente il suo delicato profumo di gelsomino è un vino ideale per celebrare le piccole gioie quotidiane e per accompagnare in dolcezza il fine pasto a noi piace molto con una deliziosa crema catalana